difesa del Borussia. Chiodo cerca di difendere il pallone, 1 contro 3. Chiodo ha sulla destra un compagno, preferisce l'1 contro 1, salta un avversario, prova il destro e palla sul palo. Prima occasione della partita, palo di Fabrizio Chiodo. Attenzione a Panella, con la destra scarica sulla fascia destra a cercare un compagno, c'è Fabrizio Chiodo che fa il movimento in mezzo, si viene ancora servito Panella, limite dell'area, poi il tiro e un altro palo, secondo palo della partita, stavolta di Panella. Attenzione soprattutto alla pressione del numero 2 Giovannini. Recupera palla centrocampo Palaia che può avanzare Palaia, attenzione sulla sinistra, prova il sinistro, aveva tentato la percussione centrale Boccacci, adesso contropiede dall'altra parte con Bolotti, sulla destra col sinistro, la mette in rete quando mancano solo 2 minuti alla fine del primo tempo, contropiede improvviso e conclusione di esterno sinistro. All'indietro Ciritano riceve ancora da un compagno, può mettere in mezzo per Santi che col tacco addirittura, palla all'angolo. Viene fermato dall'intervento di Di Micheli che scarica subito sulla sinistra. Chiodo viene servito, colpo di tacco a chiudere l'1-2 e il tiro respinto dal portiere. Grande occasione, la migliore del secondo tempo per il Borussia. Attenzione alla palla in mezzo che comunque non verrà calciata da Fabrizio Chiodo. C'è invece un tiro e una grande respinta da parte del portiere. La palla a centrocampo, attenzione all'1 contro 1 da parte del numero 4 Palaia che viene fermato fallosamente dall'intervento di un difensore mentre l'arbitro si sincera di quello che sta accadendo in aria. Mattei col destro il tiro e la palla è entrata, gol, traversa e poi palla dentro, ha sbattuto sulla traversa e poi dalla parte interna della linea che forse ha dato qualche minuto in più di recupero. Attenzione a Bolotti, palla sul destro, Bolotti può concludere da quella posizione, tira e Bolotti segna all'ultimo secondo il gol della vittoria della Virtus Calasanzio, doppietta sempre di esterno sinistro per Bolotti, 2-1, la partita si chiude qui. Attenzione però alla pressione degli attaccanti della Virtus Calasanzio e l'arbitro finisce qui, vince la Virtus Calasanzio 2-1, doppietta del numero 6 Edoardo Bolotti. All'ultimo minuto il secondo gol, finisce qui, rimane a 30 punti il Borussia che matematicamente forse perde la possibilità di arrivare terza in questo campionato. Ci stava sfuggendo di mano, abbiamo preso gol verso la fine, e abbiamo rifatto, Bolotti oggi ha fatto una grande prestazione e giochiamo tutti bene. Il girone d'andata qualche cosa ci è andata male, qualche punta abbiamo perso male, qualche mancanza. Adesso siamo tutti bene al completo, insomma cerchiamo di fare un finale giusto, ci vorremmo salvare con ampio vantaggio insomma.